Pioggia di note cambiato. Che importa se in un attimo ho consumato mille vite? Da un errore o da una serie di errori nasce l'esperienza che può unire due persone come e più di un grande amore che vive per sempre come l'aria di un'eterna canzone. Ma ora che ho imparato a nuotare torno ogni tanto su quella riva per cercare tra mille fiocchi di neve quello che sogna più a lungo pur sapendo che la sua vita è breve e l'unica mia risorsa è saper aspettare. Pioggia di note gocce di pianto sulle gote di chi per non restare fermo sulla riva del fiume ha dato a cento mille donne tutto tranne il cuore. Grazie a tutti.